se un giorno sulla mia strada il sole illuminasse il mio cammino, mio amico, grande amico sole, e ascoltandolo mi indirizzerei proprio su questo vialetto che porta in un parco nuovo. Camminando verso il centro del parco mi accorgerei che sulla panchina, tra l'abbaiare dei cani, c'è seduto un ragazzo che sembra quasi aspettarmi. Allora, nonostante la mia timidezza, mi avvicino lentamente e cerco di capire, di sentire, come faccio sempre, se il destino vuole che lo incontri, lo conosca. Ecco, fra queste panchine, quel ragazzo, tra virgolette, immaginario, è lì, seduto, sorride nel vedermi arrivare. Mi siedo e mi presento, accorgendomi che da questo incontro sta nascendo qualcosa di speciale, un'amicizia grande, nuova, come nuovo è questo parco in cui sono entrato. Già, tutto capita quando qualcuno là in alto decide che ciò deve succedere, succede, e la sirena che sta arrivando non annuncia un male, ma qualcosa di prezioso che sta per sbocciare, l'amicizia, perché ti accorgi che colui che hai incontrato è sincero, è vero, se ti dà un appuntamento arriva, se ti parla è perché le sue parole sono verità, sono sincere, ti ascolta cercando di capirti, ti guarda per vedere dentro se il tuo animo è acceso come è il suo, un piccolo sole che si avvicina per dirti: guarda, sono qua, sono come te, un ragazzo del sole, perché il sole sa donarsi senza chiederti niente, colui che ti avvicina e ti dona la sua amicizia senza null'altro chiederti, imporre, accettandoti per quello che sei, con i tuoi difetti e i tuoi pregi, cercando di migliorarti se vuoi, per farti assaporare ciò che è di più importante, la bellezza che la vita ha dentro di sé, se la esprimi veramente. Ecco, questo mio incontro con qualcuno di speciale è ciò che avrei voluto sempre avere, sempre ho cercato, inutilmente, non ho mai trovato, ma se l'avessi per fortuna o per volere superiore incontrato, sarei stato il ragazzo più felice della terra e chiunque lo sarebbe stato come me. Ecco, adesso io smetto per un attimo di sognare e immagino che se l'avessi incontrato avrei fatto un sole là nel cielo che oggi è coperto nel suo brillare. Un sole meraviglioso al quale, come dicono qua giù, fare un monumento d'oro, perché finalmente avrei trovato qualcuno che la vita ti sa dare, nel guidarti, nell'insegnarti, perché tutti abbiamo bisogno sempre di imparare, sarebbe stato meraviglioso. Ecco, camminare con qualcuno a fianco che non ti potrebbe mai tradire, perché l'amicizia, i valori, i sentimenti, la lealtà e tutto quanto sono quelle margherite che sul prato verde sembrano quasi voler parlare, dirti: ascolta, ascolta ancora, la vita ti sa parlare, forse un giorno incontrerai quel qualcuno così speciale, simile a un sole che come te sa solo unicamente donare, perché questa è la vita. Se poi qualcuno ti vuol dare, ricevi quel che è bello, senza chiedere nulla,
salire lungo questo piccolo montagna di terra che tra il verde dei prati in primavera fiorita ti vogliono accogliere per donarti la vita. Sì, cielo, grazie a te, sì, io sono qua, quell'amico tu sei, anche se non ti ho incontrato materialmente, se non soltanto per pochi istanti o pochi anni e poi sei sparito, però so cosa dissi allora, anche un semplice cerino sembra un sole quando sei nel buio più totale. E quel sole sei tu, piccola luce, grande amico, perché in me io ti ho trovato e non ti lascerò mai più. Mille delusioni potrai ricevere, ricordalo, ma non dimenticare mai ciò che sei, quello che tu sei e ciò che esprimi. Ciò che esprimi lo dai agli altri, ma ritorna a te stesso. Ecco, la grandezza e la bellezza della vita sta tutta qua. Sono incontri l'amico all'esterno, trovalo dentro di te. Questa è astralità. Nella vita normale tante piante come questa non fioriranno mai. Resteranno secche, sterili, ma tu non imitarle. Tu quella sei. Ciò che vuoi è più importante. Non farti condizionare, quell'amico troverai, un ragazzo del sole diventerai. Nessuno è perfetto in questo mondo, tutti possiamo sbagliare, però è certo che chi lo fa senza cattiveria sa anche farsi perdonare. Ecco, questo è importante. Guarda il prato. E la speranza, guardando il cielo anche dietro le sue nuvole coperto, è la certezza. Tra cielo e terra ci sei te, una vita piccola, piccolissima, fragile, fragilissima, ma tanto forte quanto lo è il suo creatore. Grazie padre, grazie amico, grazie fratello. Grazie sole, grazie astrale essere. Ecco, tutte parole che dicono solo un concetto. Vita. In essa trovi tutto quello che cerchi. Quando poi essa finirà, non avrai rimpianti, avrai vissuto, avrai potuto dire, è stata grande l'avventura che qua sulla terra si chiama vita. Sei come quel fiore piccolissimo a volte, perso lontano in mezzo a un mare di verde, però non sei solo. C'è qualcuno che dall'alto ti guarda, veglia su di te, ti sa amare. Tre piccoli fiori, bianchi e gialli, simbolo del sole, dell'amore, di tanta speranza che mai potrà venire a mancare se in te e in lui crederai. Non lamentarti se ti senti solo, anche in cielo c'è solo un sole, anche al centro dell'universo astrale c'è solo un essere supremo. Quanti sono coloro che sono soli, apparentemente, se sono completi dentro sé vuol dire che hanno l'universo, sono l'universo, parte di esso, e nessuno mai solo veramente è.